La Puglia è la regione d'Italia dove la maggior parte della superficie agricola è composta da alberi d'ulivo. Sono loro che impreziosiscono e rendono unico il nostro paesaggio. Gli ulivi pugliesi fanno ormai parte del patrimonio UNESCO e sono il simbolo di questa splendida regione. La Puglia è proprio qui che presenta il più grande numero di ulivi centenari e millenari. Sono stati piantati in questa zona da popoli antichissimi diventando testimoni di civiltà che qui in Puglia hanno lasciato segni della loro presenza. Piante che se potessero parlare avrebbero molto da raccontarci. Percorrere questi campi è ogni giorno un'emozione unica. Si è immersi in una vegetazione rigogliosa e ricca di colori e profumi unici.